Senape o ketchup? Ketchup forever! Qui da noi nessuno la mangia la senape, fa schifo a tutti. Beh, sicuramente qualcuno ci sarà che lo mangia la senape, però secondo me si vergogna persino a dirlo. La senape fa schifo prima di tutto, poi il colore. Se la mangino pure a casa loro però. Ketchup! Esiste una relazione fra un gruppo di geni e una proteina che inibisce il desiderio di salsa al pomodoro. È molto controversa a causa di questa attrazione, di questa predilezione per la senape. La senape, ma per carità, no, parle pour tous les cordon bleu. Potrei avere un po' di senape. Gravissimo episodio di intolleranza. Questa mattina due giovani sono stati aggrediti in un parco pubblico mentre mangiavano patatine con la senape. Noi siamo andati a mangiare i panini. Anche papà prendere i panini con la senape. E quando siamo usciti lì mi hanno picchiato. Cosa mangi queste schifezze qua? Queste qua le devi mangiare. Ma non ti vergogni. Mangia. No. Mangia. No. Mangia. No. Sì, beh, sono 2 mesi oggi che non tocco la senape. Oh, bravo Alfonso, che non tocco la senape. E mi rivolgo soprattutto a voi, cari giovani. Non andate in questi locali di perdizione, fast food. Peccato! Astenetevi e pentitevi! Pentitevi! Tutti i cittadini hanno pari dignità sociale e sono uguali davanti alla legge, senza distinzioni di sesso, di razza, di lingua, di religione, di opinioni politiche, di condizioni personali e sociali, compresi i gusti per le salse. L'Italia è uno dei pochi paesi europei a non avere leggi che tutelano gli orientamenti sessuali. Rispettiamo le differenze. A me piace, per esempio, a me piace il ketchup. A me la senape e il ketchup. Anche a me piace anche la senape e il ketchup. Ma tanto è uguale, cioè, sono salse. Io la differenza vera tra ketchup e senape non ma no, la vedo. Ma anche se ci fosse differenza, cioè, a uno piace quello, uno piace. Perché... E poi sai che ti devo dirti? Che anche ti devo dirti questo, che anche se ci fosse differenza, ma sai che anche la differenza è una roba proprio bella? Cioè, per dire, poi un po' di differenza, guarda, che rende poi uno tutto si più fissa, interessante. Si fissa, ketchup, maione. No? Ma sì, quello che piace fondamentalmente. Ma che le differenze siano benvenute.